Inno, la cui etichetta nasce dalla collaborazione di due spiriti liberi, io e Dall'Oscar Florinetti, che ci siamo trovati, incontrati, vissuti, voluti, con questo amore che abbiamo per la terra, la madre di tutti noi. Un po' di base è di solo un vento, non parlo, per cui direi che è meglio se il vino parla per me. Godetene tutti, questo è il mio vino. Ciao a tutti Gianni. Bene, questo era proprio un tipo.